Sono la figlia femmina, è ovvio che mio padre sarà per sempre il mio banco, ma... Sono la figlia femmina, è ovvio che prendo le decisioni per tutta la mia famiglia. Sono la figlia femmina, è ovvio che non voglio fratelli o sorelle, se no mi fregano in cash. Sono la figlia femmina, è ovvio che decido io cosa mangiare e cosa guardare in tv. Sono la figlia femmina, è ovvio che mio padre è geloso e mi farà uscire con un ragazzo solo quando avrà 45 anni. Ma tanto, io sono il mio maranzino. Ciao papà, ci penso io a lei. Ciao papà.